maglia marrone dentro la mia città. Metto sul vibro le combe il libro, cerco un po' di relax. All'improvviso, senza preavviso, si sente un pim pam pum. Un fricchettone, forse drogato, suona e non smette più. Questo fatto mi turba, perché suona di merda. Non ha il senso del ritmo e non leggo più il libro. Quasi quasi mi alzo, vado a chiedergli perché ha deciso che cazzo proprio oggi niente lo fermerà. Che diavolo sta succedendo? C'è del pericolo! Cosa ti è accaduto, Robert? Prima eri una persona meglio! Ma che storia ti fai? Piantala con sti bonghi, non siamo mica in Africa. Porti i capelli lunghi, ma devi fare pratica. Sei sempre fuori tempo, così mi uccidi l'Africa. Che avrà pure tanti problemi, ma di sicuro non quello del ritmo. Dai Barbu, cerca di su una mail. Che su Andrea fa balla i pen, anche se come tanta. Voce in balera con la mia miele. Sciamate i bonghi. Caro signore, sa che le dico, questa è la libertà. Sono drogato, suono sbagliato, anche se a lei non va. Non vado a tempo, lo so da tempo, non è una novità. Io me ne fotto, cucco di brutto, grazie al mio pim pum pam. Bonghi, questa cosa mi turba e mi sento di merda. Quasi quasi mi siedo ed ascolto un po' meglio. Forse mi sbaglio, forse ho preso una sbaglio, forse un bel cazzo, fai cagare, questa è la verità. Si sta diffondendo la nazione! Voi non capite! Ma non lo senti come suona male da Dio? È un pozzo di bravura! No! Ora ti sfondo i bonghi per vendicare l'Africa, quella che cucinava, l'esploratore in pentola. Ti vesti come un rasta, ma questo no, non basta. Sarai pure senza problemi, ma di sicuro c'hai quello del ritmo. Tiri una frecciata in del più, va a Ciapairan, tempo del vento ma il non circolare. Ecco spiegato cosa succede in tutte le città. Io suono i bonghi, tu me rispondi di questo passo dove si finirà. Ecco perché qualcuno pensa che sia più pratico radere a suono un bosco considerato inutile. Roba di questo tipo non si è mai vista in Africa, che avrà pure tanti problemi, ma di sicuro non quello dei boschi. Vorrei suonare i bonghi come se fossi in Africa, sotto la quercia nana, in zona Porta Genova. 16.000 firme, niente cibo per Rocco Danica, ma poi posto l'hai non asato, mentre la gente rabbia per il ponte. Volevo fare un brindisi a mia madre che ha trombato e ha fatto un figo come me. Un brindisi. Se ne sono qualcuno di cazzo, tirano sul palazzo, ha distrutto il bosco di gioia, questi grandissimi figli di Troia. Ma allora sei stato tu! Ora tutto mi è chiaro. Ma io non la volevo fare, la cassetta! L'assessore mi ha incastonato! Non temere. Ecco, tieni il mio Ecobass. Un giorno scoprirai il suo valore ed io ti insegnerò a suonare questi cazzo di bonghi. I bonghi non mi interessano. A me piace la Formula 1. Allora ti insegnerò a suonare la Formula 1. Grazie.